Ciao ragazzi, buongiorno a tutti e benvenuti sul mio canale Cantare in Libertà. Eccoci nello spazio riservato a come imparare delle canzoni semplici da suonare al pianoforte. Oggi vorrei fare una dedica a un mio piccolo grande amico che si chiama Francesco Carroll a cui piace questa canzone che è Fratello Sole, Sorella Luna. Bene ragazzi, questa canzone si compone di quattro accordi all'inizio che sono Do maggiore che tutti conosciamo, comunque dove ci sono i due tasti neri questo è il Do, Mi, Sol. Queste tre note formano il Do maggiore. Poi avremo Mi minore, quindi Do, Re, Mi, Mi, Sol, Si, formano Mi minore. Accanto Fa maggiore, Fa, La, Do. E poi avremo il La minore, La, Do, Mi. Ed infine ne avremo un altro che sarà il Re minore. Andiamo indietro, questo è il Do, Re, Fa, La. Quindi soltanto questi cinque accordi. Vi faccio ascoltare come fa. Dolce sentire come nel mio cuore Ora umilmente sta nascendo amore Dolce capire che non sono più solo Ma che sono parte di un'immensa vita Che generosa risplende intorno a me Dono di Lui del suo immenso amore Poi la canzone riprende da capo Sempre con gli stessi accordi E continua sempre allo stesso modo Bene, anche questa era una canzone molto semplice Da suonare al pianoforte Io vi lascio comunque in descrizione Il testo con gli accordi Quindi il link In più due link per imparare gli accordi al pianoforte E la ditteggiatura per entrambe le mani Ciao ciao, alla prossima Grazie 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 Grazie